Allora, creare e soprattutto fare una potatura corretta, quello è la base di tutto. E dopo una buona concimazione, soprattutto una concimazione mista organica o minerale. Mista organica si può già fare, altrimenti fosse solo organica no, bisognava averla fatta a ottobre-novembre dell'anno scorso. Quindi ci sono dei prodotti anche che si possono dare per via fogliare. Prima di tutto l'olivo innamora, si fa innamorare per conto suo, questo è un fatto. Però se si vuole, se veramente si vuole fare qualcosa, bisogna continuare nel modo più assoluto a trattare bene l'olivo, dargli da mangiare, portarlo in una maniera corretta. Logicamente se c'è un'annata che fa una gelata, là non possiamo fare niente. Però potature corrette, concimazioni corrette, come un bambino, come un essere umano, stessa identica cosa. Di importante in questa giornata abbiamo, rispetto anche agli altri anni, molta più gente interessata e questo è un segnale indicativo di nuovo interesse per l'olivicoltura. Esattamente, l'olivo è una pianta che fa bello, che fa paesaggio, c'è sempre stata, assieme anche al ciliegio che caratterizzava l'inizio di primavera colorato con i fiori bianchi. Noi abbiamo tutto l'interesse che si mantengano queste biodiversità, queste varietà, per una continuità produttiva, ma soprattutto anche per una bellezza del paesaggio. Coniugare il bello con il fare economia in tutti i sensi è quello che ci proponiamo come amministrazione.